Vado con te, tu non devi ballare, abbiamo un certo nel cuore, vogliamo un figlio migliore. Vado con te, tu non devi ballare, abbiamo un certo nel cuore, vogliamo un figlio migliore. Vado con te, tu non devi ballare, abbiamo un certo nel cuore, vogliamo un figlio migliore. nienti Grazie a tutti.